Ho un regalo per te. Ma che cazzo? Hai recuperato la mia moto? Non volevo che Cop la prendesse e la smontasse. Cristo, Dick. Ah, l'ho fatto soprattutto per... sai, per i pezzi di ricambio. Per come sei messo non ti serve. Merda. Grazie, amico. È ciò che più mi manca. Il correre sulle strade. Vabbè, già capito. Ok. E basta. Devo cercare meglio. Qua niente. Mappa alla ricerca di Boozer. Boozers, dai, vieni fuori. Chi è questo qua? Fammi vedere. La vedi? Dove? Sì, lo so che arrivò. Una bottiglia di birra ruota. La direzione è questa. Cazzo. Spizzo ha ragione. Sta tornando a casa. Boozer! Boozer! Ehi, Dick! Come va, fratello? Avevi detto di venire alla fattoria, ma ho controllato e ti garantisco che non c'è. Ma quale... Oh, ah, altra fattoria, Dick. Io sono nell'altra fattoria. E insomma, ho trovato una cassetta di birra e ho pensato di fare due passi, sai? Una bella camminata al tramonto e così sono arrivato fino all'altra fattoria. Quante bestie, zio, tuo via. Via. Merda. Cristo, Boozer, che stai facendo? Thank you.
Boozer, sei qui dentro? Boozer! Mannaggia te, Boozer. Così esce. Di sopra, ok. E adesso? Ha vomitato, di sicuro, Ok, cosa abbiamo? E altra bottiglia di birra. E l'altro bagnato. Mettiamo in indagare. Boozer, dove sei? Boozer! Ti aspettavo per bere una birra insieme e fare i passi. Dove sei? Guardati intorno e dimmi cosa vedi. Cosa c'è intorno a te? Dammi un punto di riferimento. Ah, te l'ho già detto. Oh, guarda che roba. Cosa? Boozer, cosa hai visto? La strada è... Porca vacca, la strada sembra sparita. È come se qualcuno l'avesse spazzata via di netto. La strada è sparita? Sì, è... come se qualcuno l'avesse cancellata, sparita nel nulla. Camminavo e ora la strada è scomparsa. Dove stai andando, Boozer? A casa. Voglio tornare a casa. Ascolta, fermati lì. Resta dove sei, nasconditi, non farti vedere e aspetta di sentire la mia moto. Arrivo. Col cazzo che mi nascondo. Io voglio tornare a casa, Dick. A casa. Cazzo, Boozer. Mi serve la moto. Mi serve la moto. Qua è la moto. Strada morta. Non può essere la moto. Passaggi senza moto. Boozer, ci sei? Mi sto avvicinando, io ho seguito le tue tracce. Non mi hai spiegato. Boozer, andiamo. Resta dove sei, ok? E Dick, come stai, vecchio mio? Boozer, dove vai? A casa, ecco dove vado, a casa. No, non possiamo tornare al Monte O'Leary. Non è caso che torno al Monte O'Leary, io vado a Fairwell. Merda, coraggio, dobbiamo andare. Non ci provare, fratello. No, vuoi fare a botte, va bene, mettiti in fila dietro di loro. Avanti! Quindi è così? Forza, così, vattene, cioè, fratello! No, non penso proprio. Boozer? Eh? Amico! Boozer? La notte in cui hanno ucciso la tua donna, che cosa ti ho detto? Giorni. Sì, che cosa ti ho detto? Quando ti ho trovato a metà di una cassa di whisky che ti uccidevi di alcol, che cosa ti ho detto? Hai preso una bottiglia e te la sei scolata. Era strapiena di whisky e mi hai detto che se volevo bere fino a crepare, tu mi avresti seguito. Perché siamo fratelli. Quindi ti ripeto, Boozer. Finisce qui. Ce ne andremo così. Boozer! Andiamoci. Ecco. Perché... Vai! Andate! Allora vai più veloce. Cazzo. Occhio, un pulmino della scuola! Un pulmino! Lo
l'ho visto! Anch'io c'è non sono solo con il pulmino. Utile, Boozer, grazie per l'informazione! Merda! Oh, merda, furiosi! Li vedo, Boozer! Questo era l'ultimo. Ce l'abbiamo fatta. Certo, hai avuto il minimo dubbio. Ehi, ehi, Dick. Boozer, ascolta. No, io voglio solo dirti grazie, davvero. Boozer! No, senti, ascolta un attimo. Sei venuto qui, hai salvato il culo, un'altra volta. Sono in debito con te, fratello. No, Boozer, ti sbagli, è l'esatto contrario. Se non fosse per te, sarei morto e sepolto da mesi. O peggio. Avevi detto che... Starei bene? Non vedo l'ora di stendermi.